oh franco non affogare io io l'ho già provata quando sono sceso per il motore quindi ero qua ero mi saluto a tutti saluta saluta comunque è immerso nel canario l'ona e ve lo dico tra l'olona il po senti come rimbomba la voce qua sotto senti che bellezza giramelo poi Piero si si te lo giro vai vai a posto a posto un bottone devo provare l'acqua